fare a Giorgio Orsoni perché condivido con lui questa avventura e lo aiuto in questa sua fatica. Conosco Giorgio Orsoni da molti anni e ho avuto modo di apprezzare via via nel tempo le sue qualità personali, umane e professionali. Consentitemi però in conclusione di questa serata di fare io un ragionamento politico come dirigente regionale del Partito Democratico, perché credo che sia utile farlo per tutti, e forse è una domanda, o meglio un appello che vi rivolgiamo. La campagna elettorale dei prossimi mesi fino alla fine di marzo sarà una campagna elettorale che avrà una notevolissima dimensione politica, perché sostanzialmente sarà un referendum, se volete, sull'attività del governo e poi sull'attività dell'opposizione a questo governo. Nel Veneto tutto questo si colora con tutte le vicende che tutti voi conoscete e che vedono alla guida della coalizione di centrodestra un candidato della Lega. Fatto storicamente molto emblematico, e che vedono la città capoluogo di questa regione impegnata in una battaglia che sarà durissima, proprio perché l'assalto che, ahimè, è stato vinto alla provincia di Venezia tenteranno di vincerlo anche sul Cafarsino. Non sfugga a nessuno il fatto che per non lasciare la Lega col traino del candidato alla regione ci sarà probabilmente una presenza massiccia del leader del centrodestra, quindi di Silvio Berlusconi, che verrà sicuramente più di qualche volta nel Veneto per affermare. No, prepariamoci un po' di cose. Dico questo, concludo subito, dico questo perché deve essere cosciente, deve essere una coscienza di tutti noi il sapere che la battaglia sarà anche per mantenere il centrosinistra alla guida del Comune di Venezia una battaglia durissima. E quindi noi dobbiamo non perdere l'occasione delle primarie per sciupare questo momento di partecipazione e per fare le scelte giuste alle primarie. Io nulla tolgo agli altri candidati in lizza, cioè a Laura Fincato e a Gianfranco Bettin, che conosciamo, che stimiamo come persone, eccetera. Ma qui bisogna vincere la battaglia del 28 e del 29 marzo. E per vincere la battaglia del 28 e 29 marzo bisogna allargare i voti che attualmente ha la coalizione di centrosinistra. Noi riteniamo che il profilo di Giorgio Orsoni sia quello più adatto a questo, e quindi vi supplichiamo di trasmettere questo messaggio a tutti, che è un messaggio che attraverso le primarie noi dobbiamo scegliere il candidato che ci fa vincere il 28 e il 29 marzo. Vincere le primarie e perdere il comune non serve a nessuno. Tenetelo, teniamocelo bene in testa, perché nei colloqui che avremo da qui al 24 di gennaio noi dobbiamo fare la scelta di Giorgio Orsoni, perché è la scelta che ci consente di mantenere il Comune di Venezia nelle politiche, nella cultura, in tutto quello che abbiamo rappresentato in questi anni.